prima del golf, adesso cominciamo a ragionare su un altro degli elementi apparentemente forti, ribadisco, apparentemente forti dell'offerta turistica della Sardegna, che è il turismo nautico. Perché dico apparentemente? Perché, come succede spesso in Sardegna, noi abbiamo la nostra visione, che non è detto che corrisponda con la visione che il mercato ha o applica del turismo nautico. Per cominciare a concretizzarci, andiamo a vedere che cosa è il turismo nautico. Allora, il turismo nautico non è altro che le attività che si fanno nel mare con l'aiuto, tecnicamente, di unità di diporto che si utilizza sia per spostarsi come anche per soggiornare. Ok? Lo quale vuol dire che qui andiamo dal mega yacht di lusso di 150 metri alla barchetta di 6 metri. Ok? Vuol dire che è un mondo molto diversificato, sul quale noi in Sardegna abbiamo soltanto un pezzettino, importante, ma pezzettino. E dopo vedremo che cosa sta accadendo. E come mentre noi ce la meniamo e ce la raccontiamo che siamo dei mega fighi della nautica mondiale, no, ce la raccontiamo, o almeno a me me la raccontano, ok? Voglio farvi vedere che cosa sta accadendo dei nostri competitor. Sapete che la mia fissazione sono i competitor. Dimmi. No, il Portogallo e l'Atlantica no, perché quello è Atlantico, però andiamo a guardare il Mediterraneo. Però allora che cosa è il turismo nautico? Sono due elementi importanti. È il turismo del mare, che è il balneare, ma le crociere, ma anche la pesca e gli sport nautici, e dopo vedrete il perché. E andiamo dall'altra parte al diportismo nautico. In metà c'è, diciamo, questo prodotto turistico che si chiama turismo nautico. Turismo nautico che ha delle caratteristiche, perché il turista nautico è chi viaggia e soggiorna sul mare e porti. Mi spiego. Se io mi compro una barca, ovviamente con il mio stipendio non arrivo oltre le 3 metri, ok? Me la prendo e me la metto in quel porto che c'è qui sotto, vi faccio una domanda: sono o non sono un turista? Chi dice sì, chi dice no? Tu dici sì? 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 No. Scusate, è nautica stanziale. Turista nautico è quello che parte da un porto e viaggia per andare all'altro porto. Se io ho la mia nave qua, barchetta, non sono un turista nautico. Mi state seguendo? Sappiamo? Bene, mi fa piacere, perché normalmente non c'è questa visione, lo sappiamo. Questo vuole dire che se io voglio sviluppare il turismo nautico, non devo di lavorare sulla logica di far che la gente mi compri la nave e me la porti qui dentro. Perché che cosa accade? Che cosa sta accadendo? Per esempio in Spagna, nella Costa Azzurra, che la gente prende la barca, chiamiamolo la barca, la mette in porto e si fa il weekend in porto, dormendo nella nave. È vero che ha un impatto economico sul supermercato. Ok? Turismo nautico è chi viene per fare spostamenti in barca. Mi state seguendo? Allora, la scelta che noi dobbiamo fare è che tipo di, tra virgolette, turismo nautico facciamo, perché il turista nautico utilizza l'imbarcazione come mezzo di trasporto, ok? Ma anche
in alcuni casi ovviamente proprio di ricettività, fa attività sulla terraferma. La chiave del turismo nautico è che mi arriva con la barca, magari mi è arrivato con l'aereo, affitta la barca, ma il concetto è che arriva a terra per fare delle attività turistiche in nave o in barca, non in nave, in barca. Ok? Detto questo, tentiamo di definire il turismo nautico, che è quelli che si spostano in via, per il mare ovviamente, da un luogo di partenza a un luogo che visitano. Chi veramente lavora nel turismo nautico come tale e nel Mediterraneo sono due paesi, sapete quali? 3 per essere esatti: la Croazia, Grecia e Turchia, dove la gente vola, mi affitta la nave charter nautico, si fa la vacanza di un posto all'altro e riparte. Facciamoci una riflessione o un'autodomanda: quanto di questo modello noi abbiamo in Sardegna? Ce l'abbiamo una parte. Questo è turismo residenziale in realtà, però il concetto fondamentale è che oggi il turismo nautico si sta spostando sul charter nautico. Mi affitto la barca, se ho il patentino e me la porto io, o affitto la nautica con lo skipper. Questa è l'evoluzione che oggi sta avendo l'offerta e la domanda del turismo nautico. Ok? Allora, il ragionamento da fare è: che cosa è il turismo nautico? Fondamentalmente abbiamo questi componenti: ormeggio in porti nautici, il charter nautico, il terzo le crociere, le mini crociere, ok? Più gli sport acquatici, la pesca sportiva, eccetera, e il diving. Beh, tecnicamente, allora, posso dirvi, qualcuno mi dirà, non sono d'accordo, probabilmente. Quello che io vi rispondo è indifferente, nel senso che la tecnica turistica ci dice che questo è turismo nautico, ok? Non è soltanto la nave. E questo approccio è importante per capire che cosa stanno facendo i miei competitor. Che cosa è? Andiamo a concentrarci. Facciamo una ipotesi. Voglio diventare destinazione nautica o di turismo nautico. Posso o non posso? Io ho bisogno di 3 fattori fondamentali. 1. Un mare da navigare, mare che deve avere delle determinate caratteristiche che giustifichino il fatto che io mi prenda l'aereo da Germania e venga a fare turismo nautico affittando la barca o facendo portare la mia barca, che è un altro elemento molto importante, per passare le mie vacanze andando a fare nautica sul territorio, in questo caso il mare. Pertanto ho bisogno di un mare che abbia determinate caratteristiche positive. Perché in Italia, lasciamo stare la Sardegna, in Italia non è molto attrattivo, faccio l'esempio della sponda adriatica italiana? Perché si è tentato non funziona il turismo nautico? Perché? Questo è vero, ma perché è una striscia immensa di sabbia. Non ci sono isole, non c'è paesaggio nautico bello. Incrocio, me ne vado in Croazia e che cosa trovo? Ok? Isole, cale, rocce, paesaggio, eccetera. Perché funziona il turismo nautico, o meglio detto, la destinazione Sardegna del turismo nautico? Perché le coste sono belle, cosa che non accade tanto in Sicilia. Pertanto io ho bisogno di avere un mare da navigare, un paesaggio marittimo che giustifichi il mio spostamento, la mia attrattività. Noi abbiamo una fortuna in Sardegna,
che abbiamo un paesaggio nautico bello e che può funzionare. Secondo aspetto, ho bisogno di installazioni dove sostare, che abbia determinate caratteristiche di servizio, ma anche ho bisogno di un entroterra che mi permetta, quando sono stufo di stare in mare o piove o non va bene, andare a fare, diciamo, delle attività. E questa è una criticità perché nel caso concreto nostro non c'è molto collegamento fra il turista nautico e quello che gli offre il territorio. Ok? Questo vuole dire che noi abbiamo bisogno, come destinazione, come fattori di attrattività, abbiamo bisogno di un certo valore ambientale, che li abbiamo, un certo valore climatico, che l'abbiamo, abbiamo una buona climatologia, abbiamo bisogno però di fruibilità di tutto il sistema e oggi quello che interessa moltissimo è che il mare sia pulito, la sostenibilità. Pertanto tutti questi fattori noi li abbiamo. Che cosa sta accadendo? Come funzionano o come sono le destinazioni nautiche? Ce ne sono due tipi. Uno, i porti residenziali, cosiddetti porti stanziali. Io ho la mia barchetta, la metto nel porto, pertanto mi serve di, passatemi il termine un po' brutale, di parcheggio, ok? E io ho bisogno di determinati servizi. A che cosa servono le destinazioni stanziali? Beh, fondamentalmente è dove posteggiamo le barche gran parte dell'anno. Servono normalmente per il weekend, per fare uscite brevi o anche, diciamo, piccole crociere, eccetera. E qui dove noi ci stiamo posizionando molto in Sardegna, dove la gente lascia la sua nave e viene weekend piuttosto che in altri momenti e lo utilizza come short break perché ha un componente di passione sportiva, detto così, molto importante. L'altro aspetto importante è quello di utilizzare la barca come appartamento, ovvero come residenza, perché allora vengo e soggiorno nella mia propria barca. Il grande sviluppo che stiamo avendo in Italia è precisamente non di porti o destinazioni nautiche turistiche se non residenziali, lo quale ci porta anche a un fattore: quali sono le caratteristiche che il mercato ti domanda per questo tipo di destinazioni? Fondamentalmente che ci sia una ampia dotazione di servizi, i ristoranti, i negozi, il supermercato, ossia si creano tutti quei servizi che l'utente ha bisogno. A questo le aggiungiamo ovviamente la facilità di accesso, collegamenti infrastrutturali, strade, eccetera. In determinati casi, per esempio in quello della Sardegna, diciamo facilità di accesso agli aeroporti. Dopo vedremo un caso specifico su questo, oltre a strutture residenziali, commerciali, eccetera. Vediamo i porti destinazione turistica, cioè quelle destinazioni che lavorano prettamente in attirare il mercato, l'interesse del turista nautico. Quali sono le caratteristiche? Sono o i porti di approdo o quelli che troviamo quando io sto facendo il mio percorso di scoperta, di pratica della mia attività turistica. Sono una meta da dove parto o arrivo o una tappa del mio viaggio, dove l'elemento che gioca fortemente qua è la sua attrattività che parte o dalle caratteristiche ambientali o del fatto della moda, che ci vengono tutti, ci capiamo, no? O soprattutto l'attrattività turistica che questo posto ha, caso per esempio della Croazia, mentre che nel caso del fattore moda, interesse, BIP, eccetera, sarebbe in qualche modo il caso nostro di alcune destinazioni nostre in Sardegna. Però c'è un problema importante. Qual è la caratteristica? La elevata stagionalità. A differenza dei porti turistici modello destinazione stanziale, hanno molto meno stagionalità che quelli che lavorano sulla tipologia di porto destinazione turistica. Allora, quali sono le criticità? Che cosa
si deve o non si deve fare. Allora, noi i problemi che abbiamo sul turismo nautico sono, come dire, è un po' come il calcio in Italia, tutti ne conoscono e tutti ne sanno. Partiamo da una premessa: l'idea di avere posti barca, avere il porto, sviluppare il diportismo, questo mi provoca turismo nautico. Qui c'è un elemento molto importante. Se voi tentate di andare a capire quanti turisti nautici abbiamo noi in Italia, eccetera, non lo sappiamo. Perché l'unico parametro che si utilizza è quello della costruzione o meno di barche. Cioè, si collega, che è giusto, ma si collega il turismo nautico con quello che è il mondo della cantieristica. Non è lo stesso, perché se io sono un turista nautico che faccio charter, ovvero affitto, è tutto un altro mondo, ok? Cioè, è un mondo perfettamente sconosciuto, dove c'è l'idea che per sviluppare il turismo nautico devo creare posti barca nei miei porti. Come anche avere un porto nautico significa che svilupperò il turismo nautico. Non è detto. Come anche, se ho un porto nautico, il porto è la porta di accesso al territorio. Io quante volte ho sentito: dobbiamo di sviluppare il turismo con il porto nautico, che vadano all'entroterra, facciamo l'escursione perché vadano a scoprire l'olio. Non funziona. Non funziona. Pertanto dobbiamo cominciare a ragionare sul turismo nautico come un prodotto turistico a sé, con le sue caratteristiche, con le sue logiche, con i suoi mercati di commercializzazione. E vediamo qual è l'approccio per avere turismo nautico. Dobbiamo di capire quali sono i fattori di traino che attirano l'interesse del potenziale cliente verso di noi. Qual è l'elemento di differenziazione con il quale io mi metto sul mercato? È molto importante lavorare la collaborazione fra le amministrazioni locali con i gestori di porti per la integrazione porto e territorio, permettendo allo stesso tempo anche creare o inventare o strutturare prodotti e servizi con chiaro orientamento turistico. Vediamo i francesi. Allora, questi hanno capito una cosa. Partendo dall'inizio hanno detto: bene, c'è il charter nautico, ma dobbiamo di andare a creare o organizzare un'offerta turistica nautica. E quello che hanno fatto ormai già da tanti anni è un marchio nazionale che si chiama France Station Nautique. Che cosa è questo? È un marchio di qualità certificata, è un marchio di quel porto ha quel livello minimo di qualità garantita dei servizi. E vuol dire che serve fondamentalmente a un criterio non soltanto del porto, sino del tutto quello che si trova attorno al porto. Fornitori, albergatori, uffici turismo, eccetera, eccetera. È una caratterizzazione di quello che io sono destinazione nautica per il turismo nautico adeguata e che ti garantisce tutti questi servizi di alto, medio livello. Sono 3 livelli diversi. E come funzionano? Qual è il modello? Beh, come vedete qua, è una rete. È una rete della quale ci partecipa, ovviamente, dal punto informativo a quelli che sono servizi di cantieristica, eccetera, la residenza, il mondo ricettivo, tutti i diciamo, soggetti che fanno sport nautici, eccetera, eccetera, eccetera. In questo modo riescono a presentarsi al mercato non soltanto per chi ha la barca o può affittare la barca, se no anche in tutto quello che sono gli sport nautici, dallo sci, il windsurf, kitesurf, le crociere, eccetera, eccetera. In modo che così, attraverso questa strategia, riescono a entrare sul mercato turistico. Che cosa fanno gli spagnoli? Più o meno lo stesso, hanno copiato abbastanza il modello francese e hanno creato quello che loro chiamano le staciones nauticas. Che cosa è una stazione nautica? È una destinazione, non è il porto, è la destinazione. È un modo per dire:
io sono destinazione turismo nautico e ti offro diversi servizi, puoi avere la barca, puoi affittare la barca, puoi fare delle attività, puoi fare delle sport, ci sono dei servizi strutturati e organizzati. Sono destinazioni turistiche specializzate nel diportismo nautico, che fungono in qualche maniera di punto di informazione e di distribuzione del mercato. È pur vero che questa gente non sta andando, non è tanto vero, ve lo spiego dopo, verso la nautica di superlusso, perché qui sta accadendo anche una cosa molto importante, la polarizzazione. Come diceva questa mattina Remo Evangelista, il mercato si sta polarizzando, oggi funziona la roba di lusso e la roba cheap, tutto quello che è la fascia media soffre. Pertanto che cosa fanno questi? Lavorano a strutturarsi turisticamente per tutto quello che è l'attività nautica di livello non di lusso, ma parallelamente lavorano su tutto quello che è la logica della nautica del lusso. Attraverso questa logica di Best Nautical Destinations riescono a presentarsi in rete sui mercati internazionali e soprattutto, lì è la chiave, attirare i broker nautici, ovvero le aziende che hanno le barche con gli skipper, e se io voglio fare una vacanza nautica, magari lascio la mia barca che utilizzo nei weekend nel mio porto, ma vado a qualunque di queste destinazioni dove mi troverò N compagnie, N aziende specializzate che mi affittano con o senza skipper mi affittano la barca in modo che io posso fare la mia vacanza di turismo nautico. Questa è una strategia per attirare i turisti, ma soprattutto per attirare quelli che hanno i mezzi per i quali si fa il turismo. Mi state seguendo? Lo so che adesso prendo per in giro lui. Lo so che in Alghero siete già andati e ritornati su questo. Alla grande, ok? Bravissimo, ok? Allora, quello che è importante è una certificazione che ti offre dei servizi a tutto un sistema economico che gira attorno, perché nel turismo nautico, soprattutto quello di lusso, come vedremo, sapete qual è la cosa più importante? Come nel golf, avere il cliente. Questa è una strategia per convincere di portarmi ai clienti quelli che hanno i clienti in mano. Ok? Qual è la strategia di differenziazione fra le destinazioni? Beh, quello che mi offrono in qualche maniera come competitor, tutto quello che sono i diversi sport nautici, ma soprattutto molto attenti alla vela, alle diverse dimensioni di vela, anche con la stessa logica. C'è tutto quello che è la offerta di turismo nautico a vela, che i veri appassionati del mare normalmente amano di più la vela, ma lavorano, non dico a 360 gradi, ma con un'offerta abbastanza ampia per attirare potenziali turisti. E noi vediamo, nel caso per esempio della Spagna, quali sono queste certificazioni, questi punti che abbiamo. Vedete, sono abbastanza concentrati, e dopo vedete il perché, sulla zona delle Baleari, la zona di Catalogna e fino a un pezzo di Valencia, e dopo vedrete il perché di questo. Bene, vediamo i nostri competitor. La Catalogna. La Catalogna non arriva a 600 km di costa, per i 600 km di costa hanno 50 porti, con un totale di 30.000 posti barca. E che cosa hanno fatto questi? Loro hanno fatto una scelta, e la scelta è diventare destinazione di turismo nautico residenziale, ovvero gli stranieri portano le sue barche, le lasciano lì e sfruttando i collegamenti aerei fanno che il suo mercato, ovviamente c'è il locale, ma ci sono tutti i weekend un sacco di olandesi, tedeschi, i belgi che mi arrivano con il volo e si vanno a prendersi la sua barca
e si fanno il weekend di turismo nautico. Domenica sera rientrano con la barchetta, prendono l'aereo e lunedì ritornano a lavorare. Ok? È un prodotto fondamentalmente in tutta la costa catalana, eccetto nel caso di Barcellona, orientato a questa logica. Diverso è il caso di Barcellona, dove stanno lavorando per diventare, lo sono già in gran parte, destinazione del turismo nautico di lusso, giocando con il fatto che sono una città, pertanto ci sono i grandi yacht di proprietari, ma soprattutto di charter nautico di lusso. Loro hanno in realtà una situazione diciamo di molto estanziale in ottica turistica e poco poco traffico di charter nautico. Andiamo alle Baleari. Beh, loro hanno 1500 km di costa con 46 porti nautici distribuiti, come vedete qua, 32 in Mallorca, 7 in Minorca, 6 in Ibiza e 2 in Formentera, dove hanno più di 22.000 posti barca. Che vuole dire che genera, secondo i dati che l'ente del turismo delle Baleari hanno, loro ogni anno, questi sono dati 2 anni fa, ricevono 450.000 turisti nautici, cioè gente che va a fare nautica sul serio. Ok? Loro però, a differenza della Catalogna, che si concentra in questa logica di lasciami la tua barca qua e vai e vieni, ti fai il weekend, le tue vacanze, ma con la barca qua, la focalizzazione strategica delle Baleari è sul charter nautico, ovvero vado, mi affitto la barca, mi faccio la mia vacanza in barca. Perché? Perché loro giocano su quell'elemento che vi dicevo dell'attrattività turistica, del paesaggio turistico che gli permette le coste, ma anche il fatto che parto di Mallorca, vado a Ibiza, dopo vado a Formentera, rientro, eccetera. Loro lavorano fondamentalmente con la logica del charter nautico, in modo che il 43% delle aziende di charter nautico della Spagna si trova concentrato nelle isole Baleari, che va a rappresentare il 60% del totale della flotta spagnola di barche di diporto, cioè quasi il 60% concentrata in questa zona, con più di 1500 imbarcazioni in affitto. Ripeto, 1500 imbarcazioni in affitto di charter, ok? Con una media per ogni azienda di 15 imbarcazioni, vuol dire che è un settore molto focalizzato di piccole e medie aziende. È un grande sistema che hanno creato questi là. Che cosa vendono? Vendono il charter nautico con skipper o senza skipper e riescono a lavorare per 9 mesi all'anno. E ragazzi, hanno la stessa climatologia che abbiamo noi, Per loro la bassa stagione va da novembre a maggio, la alta 2 mesi, luglio-agosto, e la media stagione da settembre a ottobre. Per dire, l'elemento importante è che riescono a lavorare parecchi mesi nell'arco dell'anno. E andiamo a vedere il mondo del mega yacht, quelli che vanno oltre i 24-25 metri. Che cosa sta succedendo? Che nel caso delle Baleari hanno capito che questo è un mega business e pertanto ci stanno focalizzando. C'è una strategia comune dell'intero sistema, dell'associazione di aziende di turismo nautico, cioè di gestori, cantieristica, cioè tutto il sistema, per attirare tutto quello che sono le aziende, i broker internazionali, i principali broker internazionali di affitto e di charter nautico di queste stupende navi, hanno sede o ufficio nelle Baleari, facendo degli investimenti per creare dei servizi, in modo che nel periodo 2016-17 l'incremento di affitti dei mega yacht per charter nautico è cresciuto del 40%.
dopo vedremo il perché. Quando vedete le bolle è da preoccuparsi, ok? E dati ovviamente provvisori che mi hanno dato l'associazione è che nel 2018 hanno avuto a naso un incremento del 20%, cioè 40% l'anno scorso più un 20%, in 2 anni hanno cresciuto un 60%. Ok? Bene, andiamo a vedere però la patria del turismo del nautico del lusso, la Costa Azzurra, dove con 16 comuni, una striscia di terra apparentemente ridotta, ci sono 35 porti con 18.000 posti barca, che in realtà è dove c'è permanentemente il 50% del totale dell'offerta del yacht che ci sono nel mondo. Ci sono 2 grandi ambiti sui yacht, il Mediterraneo e i Caraibi, ok? Pertanto lì è dove c'è più o meno la base. Allora, cosa sta accadendo? Osservate questo mappa della Camera di Commercio francese di Nizza, che è molto interessante, dove la loro strategia è fondamentalmente lavorare creando, o in realtà è creata già, il volume di aziende, di servizi, turismo nautico, il sistema intero, per attirare i mega yacht, per far sì che il mega yacht abbia la sua base lì. Perché quando il mega yacht è lì, il mega yacht non è che, chiudo, c'è sempre la gente che ci lavora dentro, che mangia, beve, consuma, eccetera, eccetera. È un indotto pazzesco. Che cosa sta accadendo? Quello che sta accadendo è che nel mondo della nautica, fino a 3-4 anni fa, si conosceva come il rettangolo. Il rettangolo era fatto dalla Costa Azzurra fino alla Sardegna, andata e ritorno, ok? Oggi non è più così, siamo al triangolo, che il triangolo esattamente, aspetta, non so se lo vedo bene, l'abbiamo messo, no, il triangolo è Costa Azzurra fino a Valencia, non Barcellona, siamo già a Valencia, e le Baleari, con la problematica di che si sta spostando tutta questa flotta forte stanziale di mega yacht che era in Costa Azzurra, si sta spostando verso la Spagna, che come osservate qui c'è tutta la zona, questo è Barcellona prevalentemente, ma è in grandissima crescita Valencia, grazie, se vi ricordate, all'American's Cup, ok? E soprattutto il punto forte sono le Baleari. E quali sono le rotte? Qui vedete qua, è molto interessante, perché qui si sta creando un altro triangolo. Io prendo la barca in Barcellona, mi vado fino a Mallorca, posso andare fino a Valencia, Denia, tutta quella zona lì, stiamo creando, vuol dire, che cosa sta succedendo? Si sta deviando il traffico nautico dalla Sardegna, concretamente del mercato di mega yacht. Come? Cosa stanno darsi da fare? Semplice. Molto. Ma ragazzi, voi scusatemi. Facciamoci una domanda. Perché ci sta accadendo tutto questo? Giusto? Noi siamo talmente fighi e ci crediamo di essere dei mega fighi che il mondo sa che mi permetto di sputarti in faccia e pretendo che tu mi dici sì, grazie. Ok? Ti posso sputare una volta, 2 volte, ma c'è un problema, che lei, che ha visto che ti sputavo in faccia, ha detto, sai cosa c'è di nuovo? Vieni qua che io a te non ti sputo. Va bene? Questo è il quadro molto semplicistico. Il ragionamento è, posso dirvi, la zona di Barcellona verso Valencia, come paesaggio nautico, non ha nulla. È tutta una strisciona di spiaggia, ok?
Dimmi? Ok? C'è una logica di metto avanti i servizi, mi do da fare, mi organizzo, io ho avuto grandi problemi a portare operatori internazionali della nautica qua. Perché? Perché mi detto, no ma guarda, noi siamo tutti in promozione, perché fra la fiera del Mega Yacht a Monaco, che fra adesso Monte Carlo ce n'è un'altra, il MIP, ok? Il problema è quello, ragazzi, rendiamo, dico una cosa brutale che non vi piacerà, ma voi rendiamocene conto. Beh, neanche svegliamoci, siamo totalmente morti. Ok? Il problema è che le altri, il rispetto verso di te, oh, sei la Sardegna, l'hanno perso. Ok? Il vero problema è che il business vero sta andando lì. E noi, soprattutto in questa zona Olbia, eccetera, abbiamo buone maestranze, tutto quello che noi vogliamo, ma manca un sistema. Dimmi. Non è che, posso dirti, se io ho una nave di 60 metri, non me ne fotte vuol dire che non è che mi metto a discutere, l'elemento fondamentale qua, succede, però c'è anche un altro elemento, c'è un altro elemento, allora, il Mega Yacht, chi decide è il capitano, ok? E se io sono il proprietario, ho tutta la mia fiducia in quel signore, ok? Che mi gestisce il mio gioco, anche il tuo, di 30, 40, 50 milioni, correggimi. Se lui mi dice, ma guarda Iarche, no, purtroppo non me lo dirà mai, no? Però mi dirà, guarda che sai il porto dico una stupidaggine, di Olbia, a me non va bene perché non trovo il maestro che mi risolve quello, vabbè, vederti, e può darsi che, non so, se abbia perso la fidanzata qua, gli voglia cambiare, e si cambia, funziona così. Il prescrittore non è il proprietario della nave, perché se io voglio partire da Tombouctou, lui parte, arriva a Tombouctou e arrivo io, il mondo funziona così. Noi dobbiamo rendersene conto che il mondo funziona seguendo determinati parametri e non necessariamente parametri che noi amiamo o vogliamo. La democrazia nel turismo non esiste, ragazzi, non esiste. E il mondo funziona così. Pertanto, questo mercato oggi sta andando in questa impostazione. Pertanto, questi si stanno dando da fare, ma soprattutto dobbiamo cominciare a ragionare anche su quello che sta facendo la Francia, che ovviamente se ne ha reso conto che li stanno fotendo e sta reagendo. E non è un problema di abbassare i prezzi del porto, sino dei servizi, ma soprattutto di promuoverti, venderti, eccetera, eccetera. Pertanto, che cosa sta accadendo in Francia? Che se prima era molto concentrato sulla zona, diciamo, di alta, Mentone, fino a Nizza, eccetera, adesso dove è in grandissima crescita è Antif, dove organizzano dei servizi, ma soprattutto tentano di attirare il fatto non tanto della nave propria, sino che i gestori proprietari di charter nautico, correggimi se sbaglio, e sviluppano il turista lì, ovvero io parto di Antipo, mi affitto la nave, gestisco io, o con le skipper, e di qua parto alla scoperta della Sardegna, delle isole delle Porcherol, eccetera, eccetera. Ma lì sono punto di partenza e ritorno, un atterraggio. Dimmi. Sono i broker, bravo. Il turismo nautico non è che io mi compri la barca e la porti a Olbia. Il turismo oggi nautico vero è il broker, quello che compra le barche, come nel concetto dell'albergo, quello che ha le barche e affitta le barche e ti dà i servizi. Questo è quello che ormai sta succedendo, perché c'è un altro fattore molto importante. Il volume di barche che si vendono e si costruiscono, fascia media,
diminuisce. Perché? Perché con tutta la problematica che abbiamo avuto per anni, tasse eccetera, e il proprietario della barca ti dice, cioè, chi me lo fa fare che quando mi arriva la Guardia di Finanza che è rottura di coglioni. Soluzione, mi piace fare il viaggio in barca, non c'è problema, mi vendo la barca e quando voglio affitto la barca. Quello è quello che sta succedendo. Ok? Bene, questo è il quadro, non è che dobbiamo di preoccuparci più di tanto, il messaggio è chiaro. Non dico che noi non siamo bravi, quello che vi dico è, vi faccio la foto di quello che sta succedendo fuori. Pertanto questo è il quadro della situazione. Qualche domanda? Siete in depressione cosmica? C'è sempre la soluzione della risorgiva, dai. La domanda da non addetto ai lavori, anche se sono stato un po' di fortuna, ce l'ho. Io, per esempio, per le mie vacanze andavo abbastanza spesso in Croazia. C'erano ACI marine organizzate, era possibile fare 5 miglia, andare in un ex borgo veneziano, dormire la notte, riprendere la barca al mattino, riandare dopo 5 miglia in un altro borgo veneziano, Trogir, Hvar, eccetera, eccetera, quindi lungo tutto le incoronate. E quello che io ricordavo era una grande presenza massiccia del mercato austriaco, e già all'epoca, io sto parlando di 15-20 anni fa, già con operazioni di charteraggio, quindi era molto importante già la differenza. Ma lì c'erano strutture ACI straorganizzate, con 5 stelle, 4 stelle, 5 stelle di appoggio, quindi bagni, servizi igienici, eccetera, eccetera. La domanda che faccio è che differenza c'è tra la scelta del piccolo medio cabotaggio, cioè dell'ex proprietario di barca che faceva il giro, e la convenienza di questo tipo di mercato, che mi stai dicendo non esiste quasi più perché ovviamente il profilo medio del proprietario di barca è cambiato, rispetto ai grandi mega yacht che a volte io ho la percezione, come avviene probabilmente in Costa Smeralda, dove ci sia un basso consumo dell'indotto nel territorio. Cioè, mi spiego, la nave, la barcona consuma in termini di equipaggio, consumi eccetera, ma non vedo questa scelta dei passeggeri, degli ospiti nel frequentare il territorio, di andare nei ristoranti. È un enclave che rimane chiusa, mentre invece il piccolo medio cabotaggio è col comandante, gli amici, il giro, il ristorante. Volevo chiedere che differenza c'è e quale mercato converrebbe qua. Allora, il mega yacht è un grande mercato che gira, però succede quello che hai detto te, in qualche maniera, sa, chi mi affitta la nave, la barcona, come l'hai chiamato te, è un mondo chiuso, eccetera, eccetera. Quello che sta accadendo, l'esempio sulle Baleari, è che è vero che loro puntano sul mega yacht, ma fondamentalmente come richiamo, come esca, perché quello che funziona è diciamo, il turismo nautico di medio cabotaggio, ok? Il meccanismo, allora io ho un amico, anzi quello che, con il quale ho iniziato a lavorare, avevo un amico però ormai è morto, che era il socio della Cacan in Spagna, ok? E lui sempre mi diceva una cosa, guarda la nave ti dà soltanto 2 grandi soddisfazioni nella vita, è il giorno che la compri e il giorno che la vendi, ok? Lui aveva una bella barca, devo dire, ok? Allora il ragionamento che cosa succede? Che questo meccanismo sta accadendo, la gente dice, beh, se posso affittarla mi tolgo i problemi. Allora, quello che accadeva, anche un altro elemento molto importante, la gente che ha la sua propria barca, sa, lo dico conoscendo bene anche l'ambito della Liguria. Nella Liguria, tutti i porti, le barche, sono proprietà di gente di Milano e di Torino, ok? Che nel weekend vanno lì, eccetera. Prima, in molti casi, che cosa facevano? Si mettevano a fare la traversata fino a Sardegna, Corsica, eccetera. Ma ragazzi, l'età cresce. Pertanto, sai cosa ti dico? Che mi affitto la barca lì dove voglio andare, charter nautico. L'esplosione del charter nautico viene prodotta molto specialmente anche su questo aspetto. Che lo hanno capito nelle Baleari, ok? Cioè, e hanno sviluppato tutto perché? Perché c'è una grande domanda, non tutti si possono permettere di affittare il barcone come Ronaldo, ma la barca di 12, 14, 16 metri, eccetera, i gruppi
di amici con skipper o senza skipper, lo affitti. Questo è il meccanismo che funziona e che dalla mia prospettiva Sardegna ha a breve tutte le capacità per poterlo sviluppare, perché le caratteristiche del paesaggio marittimo che noi abbiamo sono straordinarie. Meglio che la Costa Azzurra, perché la Costa Azzurra, ragazzi, la fai così e è tutta cementificata. Ok? Però, dimmi. Dopo che hanno finito l'evento. Sì. Cioè non è solo il primo weekend di marzo, dopodiché ce ne sono altri piccoli, poi arriva il Lions, sono altri 20.000 a giugno. Tutto questo crea indotto, cioè non si vive solo di turismo. La fiera immobiliare al MIPIM, dove le riunioni si fanno. Io l'unica volta che sono entrato in queste barcone immense, sono 2 riunioni che ho fatto nel MIPIM, la fiera di investimenti turistici, eccetera, dove ti trovi queste navi, montano i grandi capannone con gli esterni nel porto, ma le riunioni, il drink, eccetera, lo fai su queste navi, è gestito un mondo, vai. Cioè, quindi non è sufficiente creare il porto, avere sistema. Esatto, sistema. Bisogna creare eventi, anche eventi che circolano tutto intorno, servizi, perché 30.000 persone vanno sistemate, ci vuole la logistica, perché 30.000 persone devono poter venire, e mi pare che manchino un po' di cosette dalle nostre parti. Ma mancano anche i manager portuali. Posso dirti, quello non manca, si comprano. Guarda quel signore lì, l'hanno comprato, tra virgolette, i professionisti, vabbè, i professionisti ci sono. Sì che ci sono, basta non lasciarli lavorare, lo so che ci sono, lo so benissimo. Il messaggio è molto chiaro, ragazzi, il mondo si sta dando da fare, diamoci una svegliata, ok? Tourism Call to Action, 7 incontri formativi per la crescita turistica della destinazione Sardegna. Iscriviti su www.aeroportodiolbia.it.